Se un gruppetto di fascisti avesse imbrattato con svastiche e fasci littori la sede del PD o le mura di una scuola, che cosa sarebbe accaduto? Io non oso nemmeno immaginarlo, perché già sento le grida del presidente dell'ANPI Pagliarulo, già vedo tutte le bandiere rosse sventolare in piazza Partigiani a Roma in una nobile esplosione antifascista. Invece è accaduto che un gruppetto di anarchici e comunisti hanno imbrattato le mura di una scuola con simboli anarchici e la stella a 5 punte, che non è altro che il simbolo delle Brigate Rosse, ovvero quelle che negli anni 70 e 80 hanno ammazzato centinaia di persone tra poliziotti, magistrati, politici, giornalisti, padri di famiglia. E lo stesso gruppetto ha scritto una minaccia non troppo velata al ministro Valditara, ovvero: Valditara, ricordati che fine ha fatto Biagi. Ora, voi avete sentito un grido di indignazione da parte della sinistra o un sussulto di censura da parte dell'ANPI? Io no. Dite che sono diventata sorda?